3, 2, 1, 0 3, 2, 1, 0 Dammelo! Guarda che ti ho cazzato in testa! Ah sì, io ti dommasso, ti stacco il pezzo! Sono identiche a quelle che avevo oggi! Lui ha la sensazione di essere infelice perché è colpevole di essere felice quando gli altri sono infelici. Era ieri il mio cumpleaños! Grazie!